Agosto 2020 pesci. Pesci in generale. Non male questo agosto. Tenerezza, affettuosità e dedizione potrebbero essere i segni che vi contraddistingueranno. Dolci con i familiari, affettuosi con il partner e solleciti con amici e altri conoscenti, insomma, vi farete apprezzare, benvolere, stimare. Buona parte del mese scorrerà piacevolmente senza intoppi, ma qualche giorno dopo Ferragosto vi sentirete un po' sotto pressione, per i doveri che si accavalleranno e i 1000 pensieri che vi passeranno per la testa. Occhio alla concentrazione. Pesci e amore. Che mese romantico. Se siete così, questo agosto vi rispecchierà in pieno. Ma se invece siete un po' cinici, non vi farà male scoprire la dolcezza dei sentimenti, la poesia delle emozioni e il potere dell'immaginazione. Lasciatevi cullare dalle 1000 occasioni che l'estate offre, le passeggiate notturne, il cielo stellato, le acque invitanti in cui tuffarsi in due, le avventure da affrontare nella fantasia prima ancora che nella realtà. Divertitevi, è estate e l'estate vuole una piccola dose di romanticismo. Oroscopo amore coppia. Tempo di lasciare emergere la tenerezza di un sentimento condiviso, di godervi il tempo a disposizione per parlare di tutto ma pure di niente con il partner e di godervi anche quegli abbracci che forse avete rimandato da troppo tempo, quelli strettissimi, dati con il cuore e la certezza che l'amore è corrisposto. Sarà un ottimo momento per cementare la complicità della coppia, ma fate attenzione a fine mese, perché battibecchi e contraddizioni precedenti tornano di nuovo di moda. Oroscopo amore single. Agosto promette molte emozioni. Avrete una certa facilità a fantasticare, ad immaginare chi ci sia dietro quegli occhiali da sole, a guardare e sognare. Peccato perché chi vi piace non può certo indovinare che cosa passi per la testolina di quella persona così affascinante ma così poco intraprendente. Insomma, fatevi capire più chiaramente o passerete l'estate a sognare e a non quagliare proprio un bel nulla. Potreste anche farvi aiutare dagli amici, se la timidezza dovesse prendere il sopravvento.